Amico, egli ha guardato verso me, sarà rodato sempre in me. Amico, egli ha guardato verso me, sarà rodato sempre in me. Amico, egli ha guardato verso me, sarà rodato sempre in me. Amico, egli ha guardato verso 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 me. Grazie. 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 Ich muss mich. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.